tra tante conchiglie una sola non c'è il mio preferito però ho trovato anche delle sleeper shell con dentro il mollusco la maggioranza delle conchiglie sono le sleeper shells e poi le jingle shells che variano dal nero all'arancione scuro arancione chiaro giallo e trasparenti sembra che il colore sia dovuto al posto dove si attaccano